C'era una volta una vela che non aveva mai conosciuto la libertà. Erano anni che giaceva imprigionata in una bottiglia. Per intenderci, uno di quei tanti inutili soprammobili da salotto. Ogni tanto, qualche ospite della casa si fermava per rivolgerle pochi complimenti. La sua non era una vita molto allegra. Pensava spesso agli sconfinati oceani, al sole, alla luna, al vento, al cielo stellato, tutte cose di cui aveva soltanto sentito dire. Finché un giorno il vecchio ragno che passava di lì le disse: «Lo sai, cara, che la malinconia è il lievito dell'anima e l'immaginazione il pane della vita? Abbi fiducia e vedrai». L'amica vela non capì il senso di quelle parole, ma da quel momento cominciò a sospettare che qualcosa di nuovo potesse accaderle. Si accorse con l'incedere del tempo di aver acquistato nuova fiducia nella vita, fino a quando un bel giorno, durante un temporale d'estate, un tuono scoppiò tanto forte da farle perdere conoscenza. La vela cadde improvvisamente in uno stato di profonda confusione. Le sembrava prima di girare vorticosamente per aria e dopo di accusare un'immane pesantezza che la sprofondava. D'un tratto poi, un altro magico colpo, e la nostra amica si ritrovò su un'onda di mare blu, con le vele gonfie e belle, e un incanto di cielo azzurro. Si toccò da poppa a prua, compresi alberi di riva. Era viva e libera, e mentre scompariva l'orizzonte alla volta della mitica Barcolandia, le risuonavano ancora nella testa le parole del saggio ragno: «Lo sai, cara, che la malinconia è il lievito dell'anima e l'immaginazione il pane della vita? Abbi fiducia e vedrai».